rischiano di finire a processo e sarà il giudice in sede di udienza preliminare a deciderlo. Hanno entrambi 19 anni, la ragazza e il ragazzo, che la prima il 29 e il secondo il 23 di settembre dovranno rispondere di reati gravissimi in tribunale a Padova. La 19enne, che vive nell'Alta Padovana ed è anche destinataria di un DASPO firmato dal questore Marco Dorisio, è accusata di aver organizzato lo scorso marzo una vera e propria spedizione punitiva ai danni di due quindicenni con l'aiuto di una tredicenne e di una quindicenne, entrambe segnalate al Tribunale dei minori di Venezia. Secondo quanto ricostruito dalla procura, la giovanissima avrebbe atteso l'uscita da scuola le sue vittime, ree di aver parlato male di un ragazzo, per poi picchiarle con calci e pugni, ripresa da diversi telefonini. Per questo è accusata di minaccia, lesioni volontarie e rapina pluriaggravata. Agiva invece supportato da 5 guardaspalla il 19enne di origine senegalese ma residente a Padova, accusato di 2 rapine ai danni di altrettanti quindicenni avvenute nel centro città per il magro bottino di 10 euro in contanti e di una sigaretta elettronica. Identificato dai carabinieri, per lui la procura di Padova chiede il rinvio a giudizio per l'accusa di rapina aggravata.